Ti presento Diana Sì Anche lei è una streamer come me Forse ti devo taggare Ti taggo Ti posso taggare? Non ce la scrivo E vai è uguale Solo per non prenderti la responsabilità Vai su Kausik Guarda Vai su Kausik Dov'è Kausik? L'Antonis La navicella qui? Sì, infatti c'è una bella navicella Ma sono io jumpmaster Buongiorno principessa L'ho realizzata adesso, scusate C'è due team Sto usando Internet Explorer Prendete la spada, prendete la spada La prendo, la prendo L'ho presa, l'ho presa Eeeh, a me mi ha trapassato la navicella Interessante Oh, quasi morto a quello Quasi morto il ballistico, eh Un pugno Vai scendi giù Ah, sei morto, no Che per caso Eh sì Mannaggia Molti viaggi Oh, solitari è supervissuto Ok, ci creatiamo Sì È caduto giù dalla navicella Non ce l'ho fatta L'abbiamo perso Mi ha trapassato la navicella Dive essere la cosa Ok, a volte succede sai Apex Niente di nuovo Sì, ho fatto la conosco qui alla navicella Onesto Era un po', diciamo, un po' stitica Dr.Castic, visto già c'è la lore in ballo qui Pacquette Non lo sai che c'è la lore Vero, Diana? Dr.Castic Miss Pacquette Quindi leggende preferite Tu e Sono, Diana Loba e Waffle Non lo so, con i pensai Puoi dire anche a Mirage, non mi offendo È la mia leggenda preferita Non lo so Puoi dire anche a Fuse? Per ora direi di sì Non gioco per ora o altro Ogni tanto capita che gioco la hi-fi Ma non spesso Sai, se dicevi Fuse Prendevi dieci punti Adesso lo dico Ma stai L'ho giocato poco Però è davvero figo Di verità Sì, sì, no, no C'è un trascorso fra me e lui, tranquillo Vabbè, se stai Io ho il mio lessi tanto con me Ti faccio bollizzare Vangonessi Causti Eh Sì Allora Ti chiamo Sono Causti Che non ti chiamo più Solidari Così, sarò stranitari Devo mettere Bangalore? Sì, vai di Bangalore Mi piace di più Lo sai l'ultima volta che è successo? Vedo Tu c'eri anche te in stream A vedere che quello Ho combinato con Bangalore Hai fatto un massacro Sei forte con Bangalore Uscì, assfacca Assfacca, dude Assfacca, assfacca, assfacca Via questo Beh, giocala una leggenda Che è quasi immobile Come Caustic Poi quando tu giochi una che è immobile Tu lo vedi Cerco la pallina rossa Per avere la mia Nessi ciao Ce l'ho Tieni, prenditela Non ne hai bisogno? No Tanto ora cambierò quest'arm Grazie Lavoc De nulla Lavoc Ah, l'Ellestate Non c'è Non c'è Non c'è Mio zio Tonino Mio zio Tonino gli piace No, scherzo No, ci sta Lavoc Comunque Se ci metti Tubo Charger Tenta roba Non so cosa sia successo Ma comunque È diventato un po' Strano Non riesco più a utilizzare La pene Lavoc Io Lavoc A me mi piace Senza il turbo Compressore Si deve essere sincera Senza il turbo Io Faccio Pena Nella prossima Nel prossimo Sei game Facciamo la challenge Che tutti quanti Devono avere la Nessi Vabbè Avremo sei Nessi Mi piace questa challenge Approved Wally Approved Io mi avvalgo Della facoltà Di non farlo Cosa? No Mamma mia Che sconza Yoko Come si dice Che cosa? Scusa? Sconza Yoko Cioè Mi sarebbe a dire Ma vabbè Rovina Guastafest Ecco In italiano In ogni team Ce ne deve essere uno No? Si Dove sono Le persone? Bu Abbiamo lottato Mezza mappa Praticamente Sto seguendo voi Quindi Però Soli Ancora con La bianca Non ti sa Poi vedere Dobbiamo risolvere Ma si La puoi craftare Crafta per macchina Dai Tranquillo Ci metto 5 secondi A diventare blu Tranquillo Mamma mia Non hai più fiducia Nelle mie abilità Ha detto che non giochi da millenni Ti devo dire Ah ma tu hai trovato Uno di quelli gialli Una materia gialla Ce ne son due di sotto Tipo qua Ce n'era una di analisi E quell'altra non lo so Eh devo prenderla Perché ho il pk Ve la vado a prender Era tipo qua Una è lì Trovata E l'altro non me l'ho Trovata Sono a posto Un'altra era qua Eccole là Ok ok let's go Credo che sia solo una Ok io mi butto Se muoio Lo saprete Eh va bene La realtà non è una sola È più di uno Ma non sembrano Tanto affabili Al gioco Eh piazza qualche Sto scappando Ok Perché scappano Quando Vabbè Perché hanno visto Che ho la spada Ah ecco Onesti Li insegniamo Eh sì dai Alla dietro uno Uno di voi è un pallone No Se non siamo dentro Sei figo Venuti Craccato uno Bocchiamo i colpi Casomai Eccoli C'è uno qua dietro Bene Manca l'ultimo Questo è dietro L'ultimo Non lo so Che si si Tra cinque secondi Ti posso curare È lì sopra Ma che sto C'è un eagle shield C'è uno swap Se vuoi È viola Ma l'avete ucciso O è scappato Viene Forse Forse uno è scappato È scappato È scappato Nessuno lo sta inseguendo Ah sta facendo il portale Ah bene Là c'è Un two fighter Io prendi il portale Non mi interessa Se muori Facci sapere Ah ora prende la defense lui Sì Più la mia trappola Ora Ma so Salve Hello there Hello there Hello Sono troppo Che andrà di là Grevi queste spade Devo dire Abbastanza grevi Io prendo questo pallone Non si sa mai Oddio Adessi mi sembrava un avversario Che inseguiva lei Eh sì Oddio Sulla sinistra c'è un fight Oddio Ora mi viene da sparare Quella Nessi Torna a casa Nessi Oh sono qui dentro Sì Sono qui dentro Puoi venire da noi Sì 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 Brava Bene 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 I like it C'è un fuse E una valkyria pure Dove stavano però Tipo là Sì tipo là Un po' brutta Messa ulti Devo dire Sono lì tipo Non so se hanno pushato Ma guarda Guarda Diana Che è combinato là Non è questo il senso Di giocare Con il mozzo Qui c'è uno swap Sto uccidendo la mia Nessi Se vuoi ulta C'è la ultimod Sto uccidendo la mia Nessi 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 Soli Soli Vuoi provare Sto squadone No grazie No grazie Mi piace Fillar the mod Onesto Eh si stanno fightando tipo là Sulla destra Sto controllando un po' di munizione energetica Ok Anche io L'ultima squadra Ah si stanno fightando L'ultima squadra Tipo là Sì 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 Arriva Arriva Sì Fuori safe Sono fuori safe Andiamo Andiamo Ora saranno entrati Dentro Sei fessi Li dobbiamo uccidere là Senza farli uscire Uno qua Un team qua State dentro State dentro Sono arrivando C'è uno swap qua Dov'è il food Dov'è Sono dentro Sono ancora dentro No è qua sopra Eh sei da solo lì Sei da solo Tra un secondo ti posso aiutare Ma non vede nessuno Ma non vede nessuno Tipo qua Ha lanciato la ultimate bungalow lì Ok manca l'ultimo team Ti resto io che il gold rest Dobbiamo muoverci tra poco eh Ragazzi Cinque secondi Vai solo dentro safe Vai dentro safe Ecco bravo Corre Corre L'altro team ci aspetta Non credo Ma mi sono morta Sì la banca l'ho appena fatta L'altro team È tipo qua Sì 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 Ma sono fuori safe Credo No ma ma Non lo so È fuori È sulla sinistra Della altra entrata Ok Te la farò Salis sopra Prima di si chiude la safe No Mission a bordo No salis sopra Non so se sono un full team Loro raga Lo scopriremo Non credo Lì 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 Tipo lì È una bungalore Un'altra bungalore Ah ma sono due Minimo due C'è una bungalore separata alla destra Alla vostra destra Ce l'ha lei mi sa Sì Io mi devo curarla però Io vado da Oh mio dio Oh mio dio Hai visto la banca? Sì Uno è là Dov'è? Tipo era lì Si è dietro quella raccina Si è dietro quella raccina Craccata Stiamo un attimo uniti raga Che qua ci scopano uno per uno È finito Uno è qua sopra? Sì ho visto È blu quello È un blowdown blu Quasi fatto Qua davanti Blowdown è quasi fatto Sì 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 Se hai la ultima La spada Usala Io ce l'ho Io pusho Pusciamo Pusciamo hard Sì Puscio anche io Ma Ma che volo che ho fatto Ok l'ultimo Ed è fatto Sono rotte queste spade Dai Il gioco Il gioco così Cioè Troppo rotto Le spade Ggi Ggi Bella Bella Primo game Prima win No? Aspetta No Che primo game Prima win Secondo game Dai Che ha fatto Più danni Tu? Mamma mia Che schifo Ma solo perché Avevo la spada Eh Che schifo